Senti che bel profumo? Bellissimo, bellissimo. Questi anni? Questo anno sì sì. Questo anno? Sì sì, è tutto olio nuovo. Molto polifenoli e chlorophyll. Molto profumo. Buonissimo. Oh wow. Agli australiani piacciono molto l'olio. In australiani sì, mi piace, ma non ho capito... Non avete olio voi? Io ho capito colpressed, extra virgin di oliva. In australiani tutti non ho capito... Non ho olio. Non avete olio? Io non ho olio, ma molti olio di oliva. Sì, in australia. Supermarketto. Molto, molto. Da Italia arriva. Italia, Australia, spagnolo, greca. Io so che gli australiani hanno sempre apprezzato il mio olio, quelli che sono venuti, perché molti australiani vengono in vacanza. Sì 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 sì. Sì. Molto, ma...